Dai, guarda che roba Assurdo comunque Sottocelo, sottocelo È il più bel che io abbia mai visto Questo proprio mi sta riempiendo di emozioni Sapete raga, proprio sono contento di averlo trovato Dai, 65 kill Che dito, ma Dov'è che l'ha preso? Un team sicuro, affianco a te No, no, sono scesi qua No, si è riso giù, arrivo Guarda che roba Porto due, one shot qua sotto Due a terra comunque È qua di fronte a me Raga, raga, aiuta, aiuta, aiuta Ma come ha fatto? Finchia, c'è un colpo che mi ha dato nella mia visuale Mamma mia, grandissimo Oh raga, qua sotto, qua sotto, qua sotto Una terra È qua, è fuori Non l'ho visto Infatti Ah, qua Più sopra, più sopra Più sopra, più sopra Più sopra, più sopra Minchia, come l'haga Raga, no, questo qua c'è il fast coso Questo qua è quello che è velocissimo, raga Raga, è un sitter quello là che va straveloce Vieni, vieni, vieni Vieni a vedere Bro Assurdo Guarda come citta questo, guarda come citta E anche lo mi ha preso Questo qua è quello che va super veloce Dobbiamo aspettarlo Che figata Guarda che sta sparando a tutti Sta sparando a tutti Sta sparando Vai, vai, vai Guardalo, guardalo, guardalo È vero, è vero, è vero Infatti la mia mia assistita andava a puttane Per me ha tipo 6 kg, 7 kg Non ne ha di più Dici? No, secondo me ne ha una ventina La lobby è ancora bella piena Comunque ne fa, ne fa Ci divertiamo, fidatevi Ci divertiamo di brutto Guardalo, guardalo là Spara tutti, spara Sto sparando anche a me, guarda Però non è molesto in quelli troppo Quelli in alto, alto, no Quelli a metà, vedi Il teletrasportato 26, bro Ne ha 7 Ne ha 7 Guarda che li sta togliendo Dai tieni, lì che ci divertiamo No, secondo me li sta mettendo ancora più Ah, ok, ok, bravo Li sta mettendo ancora più 1,18 Guarda che va veloce Guarda Minchia Assurdo Guarda che roba Ma che cazzo fa Guarda che, cioè Ma come fa, scusa Nel senso A capirsi Col wallhack Mamma mia L'ha fatto L'ha buttato a terra Guarda che roba Cioè Per scappare raga Cioè Mamma mia Questo qua Forse ha battuto l'ultimo c3 che avevo beccato Che era Una bella belva Questo qua raga Questo qua lo batte Questo è un bel sito, bravo Questo è veramente un bel sito, sì Bravo Guarda come Cambia fove da un momento all'altro Eh ma cosa poteva Raga In quanto ha caricato Hai visto Ha caricato Due secondi Questo collone Perché c'era valore Guarda che roba Guarda che roba Cioè è spudoratissimo Questo Guarda che roba Oh un colpo Ha venuto Un po' troppo a level up Sì sì Guarda che continua a ritare Avete sentito i colpi che entrano Amma mia Guarda quanto tempo c'ha messo ad arrivare qua Carica Cioè nel senso Salta proprio la ricarica È assurda sta cosa Amma mia Guarda che roba Zum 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 Fum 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 Guarda come si guarda in giro Alla ricerca Che a scatti però davvero Come cazzo fa giocare così Che cazzo ha ganciato Lui ha ganciato Oddio Gli ha ganciato Il creatore del gioco Ha ganciato Esatto Allora Spariamo Ho il content Di brutto poi Non penso che tanti italiani Abbiamo beccato questa roba Penso che in tanti Abbiamo beccato una roba del genere Guarda poi costo È vero Cioè non ha senso Attraverso il muro Porca puttana Raga cioè Questo qua Nel senso È difficilissimo Controllare una cosa Guarda Raga In un secondo Ha scavalcato tutto Cioè Se vabbè Bravo però eh Da solo contro terzetti Tanta roba Ma non credo Guarda che questo qua Torna proprio per vederlo Oh se se lo mangia Raga Se perde uno così Oddio Raga Eh no Cazzo se questi tre Fossimo stati Eh cazzo Tutti e tre Tutti e tre belli Compatti Cazzo Pugni Lui è andato un attimo Infiltro in tutto Comunque raga Cioè 38 kill Ce ne sono ancora 48 vivi Io non c'è Può farsi veramente 70 kill raga Può farsi 70 kill Se lui pushasse E sapesse giocare bene Guardalo Dai fattelo però Dai Guarda Guarda che roba Assurdo comunque È il più bel cheater Che abbia mai visto Questo proprio mi sta Riempiendo di emozioni Sapete raga Proprio sono contento Di averlo trovato Perché Perché puntare a fare Il bel gameplay Quando puoi portare Tipo un 70 bombs Di questo cheater Con la super velocità Nuovo cheater Superman Un altro cheater Ma tanto torna bro Finchia Cioè si è fatto uccidere Da un dilettante Però senti che Stanno arrivando dei colpi Che non si sanno da dove Eccolo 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 che è tornato Eccolo che è tornato Quando vedi i colpi rossi E capisci che è la tua fine Dai fattelo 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 bro Dai Grande Grande così Grande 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 Mamma mia Mamma mia Ok c'è l'autoresse Però non dure tanto Questa autoresse Distrutto Io lo sapevo Io penso adesso Ne abbia 40 Dai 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 Fatemi fare altri free kill Mi fanno fare free kill Raga Guardalo Guardalo come sparisce Tipo cazzo Però lo stanno cerchendo di brutto Non è facile Neanche per un cheater Questa situazione Non è facile Neanche per un cheater Ne abbiamo praticamente distrutti Guardalo È più veloce del camion 52 bombe Raga 52 bombe 52 bombe 53 bombolozzi Mamma mia Mamma mia però C'è veramente forte Guarda che roba 55 Raga Secondo me Se adesso spinge come un drago Se li mangia tutti E dai 65 kill Che dito Ma Dov'è che l'ha preso Oh c'è la destra Oh sbaglio No No dai si sarebbe accorto Guarda che roba C'è Eh da là Guarda come Raga C'è li ha messi al massimo Gli ha messi al massimo Gli ha messi al massimo Per vincere la partita No quello no Ne va a 60 Tipo Però Legit 62 bombe Dai Raga 65 Io lo dico Guarda come No raga Questo Questo è veramente Assurda sta cosa È veramente 65 L'ho detto 65 Assurdo C'è No Ha restato Quindi 66 66 Bamborozze Eh sì sì Ma ciccato Ha tolto i cheat Ha tolto i cheat Attenzione Colpo di scena Perché li riprende Oh Non sta più Loccando Ah vuole farla coi pugni Il king del movement È lui Guarda che roba Guarda come lo dribbla Dribblato Dribblato No Ma sapete che ho rischiato io Prima di ucciderlo raga Però Cioè Poi quando ho visto Pensavo all'inizio Infatti ho detto lagga Invece figa Dopo mi sono accorto Ho detto Cazzo come fa a laggare Non è che sta solo andando a scatti Lui si fa mezza mappa In un secondo Tanta roba Tanta roba Codice sconto Jan Se volete anche voi Dei cheat Fantastici come questo